Mi si dia una scuola che io sparsi la pubblica piazza, oppure una donna che io l'ami e la fecondi. Mi si dia una patria che io canti il paesaggio, o elogi il sistema, o insulti il governo. Mi si mostri un uomo che io veda la sua grandezza, o la sua miseria e la descriva con parole interessanti. Mi si mostrino innamorati che io mi commuova. Mi si organizzi un teatro, gare sportive, la guerra.